Ho visto che la cantavi anche tu, Marti Berdoniano. Certo, è una canzone straordinaria. Poi siamo molto amici a Lando e a proposito delle canzoni che ha inciso Lando, c'è una canzone che ho scritto io e lui ha inciso, credo che l'abbia dedicata a sua moglie, che è Amare e poi scordare, dove dice Amare e poi scordare sembra facile, ma solo se l'amore è un'abitudine, fra noi non è così, lo sai non è così. E credo che l'abbia dedicata in un modo straordinario a sua moglie. E' una canzone molto bella, è piaciuta tanto anche ai miei figli, c'è Carlo, la mette sempre in macchina. Amare e poi scordare sembra facile, ma solo se l'amore è un'abitudine, per me non è così, per noi non è così. Vabbè, non è così. Il satellite che è creato. Ma pare che vada a stare a canzare fra voi.